attiviamo lontano da qua attiviamo il tasto 4x4 off-road e prepariamoci c'è un cane lì è quello là c'è un cane lì c'è un cane non è dream road, extreme road ciao Ah sì, siamo magari a metta la marcia. Ah vedi la lampeggia quando si attivano Ah si? Si C'è un po' di roba che balla niente Eh vabbè Saluta Maria E il cagnolino Ciao No ma perché frena da sola Ah si? Fa tutto lui praticamente Che figata Devo solo frenare praticamente No questa faccia per andare No i buruinchi No no Questi sono miei Ma no Vabbè siamo arrivati Saluta Dreams Road Vabbè l'ho vista Facciamo vedere dopo Ciao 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 Ciao